Fine settimana a due facce con il centro-sud dal sapore quasi estivo il nord con tempo umido e duggioso ed è previsto un miglioramento dopo il passaggio della forte perturbazione che ha interessato l'Italia nelle ultime ore. Un anticiclone garantirà un fine settimana stabile soleggiato un po' ovunque ma è soprattutto al centro-sud che l'alta pressione offrirà maggiore garanzia di protezione con una prevalenza di bel tempo quasi ovunque. Secondo trebbi meteo al nord il tempo sarà pioggioso a causa di aria più umida da sud con qualche piovasco su Liguria e nord-est. Possibili foschie, nebbie o nubi basse su Val Padana e nelle valli del centro. Per quanto riguarda le temperature si attendono punti di 25-26 gradi al centro-sud con picchi fino a 26-28 su Sicilia e Sardegna. Al nord invece il calo sarà più contenuto, i valori oscilleranno tra i 20 e i 23 gradi.